Ci fu un momento nella storia in cui due civiltà, quella orientale e quella occidentale, si incontrarono. Il luogo è Cordoba, la città lontana e solitaria cantata da García Lorca. E da quel lontano anno 1000 la grande moschea fatta costruire da Abd al-Rahman conserva tra le case bianche e gli aranci il suo straordinario fascino estetico. Cordoba era al tempo la capitale dell'Emirato del principe Ommiade, che scelse il luogo dove un tempo si trovava la chiesa di San Vincente. Straordinaria continuità della fede. La struttura fu modificata. L'assialità delle basiliche cristiane venne sostituita da una spazialità che trova il fulcro nel mihrab, la nicchia nella Qibla, il muro della preghiera. L'assoluto non è rappresentabile e la decorazione è pura astrazione. L'arco a ferro di cavallo, sorretto da colonne, regge timpani dilatati, supporto di cupole ondulate ortogonali. Spettacolare quella davanti al mihrab. Nel percorso verso questo, le colonne raddoppiano l'altezza e gli archi si aprono in coronamenti intrecciati. La meschita fu oggetto di successivi ampliamenti. Vennero aggiunte colonne e introdotto un nuovo elemento architettonico, il lucernario. Costruito come un'alta cupola a costoloni, riesce a dar risalto al percorso principale, e ciò 100 anni prima della comparsa della cupola a nervature in Francia. Qui era già stata realizzata. L'alternarsi di archi a tutto sesto a quelli trilobati, la fitta tramatura di colonne allineate, di marmi policromi, i capitelli squisitamente scolpiti, grazie alle alte cupole irradianti, creano un gioco del chiaroscuro che stordisce. Quanto la decorazione minuta, che nella cupola del mihrab raggiunge uno splendore indescrivibile. Racemi intrecciati, alberi stilizzati, fughe di stelle verso l'occhio centrale. Gli uomini che realizzarono questo capolavoro dell'umanità erano abili artigiani di Spagna, Nord Africa e Siria. Negli stessi anni, in Sicilia, gli svevi con Guglielmo e Federico, impiegando maestranze simili, realizzarono la Cappella Palatina, una versione figurata della gioia di vivere nell'attesa del premio dell'aldilà. Il tetto sotto cui viviamo, da Oriente ad Occidente, è stato da sempre oggetto di studio. Guglielmo II, il re normanno citato, favorì la diffusione delle scienze arabe che in astrologia, attorno al XII secolo, primeggiavano. Georgius Zotores, ispirandosi alle flore astrologique di Abu Ma'sar, astrologo di Baghdad, morto nel 886, dipinse
le miniature che vedremo per rappresentare le stelle. Da allora poco è cambiato negli attuali segni zodiacali. Il Capricorno sembra volare sul tappeto stellato. Certamente le sue zampe mai sfiorarono i fiori. Raffinato è l'accostamento dei colori nell'acquario, e se prima prevaleva il fiore blu, qui l'arancione ha la meglio. I pesci sono di elegante fattura. Osservate le scaglie, paiono in rilievo e, nuotando nell'acquario del cielo, trovano cibo tra le alghe. La terra è sotto, coperta da gigli. L'ariete è pronto per la tosatura, tanto rigoglioso è il suo manto, e il toro sgambetta allegramente lontano dai carnivori terrestri. Il gemello è un principe double face con asta fiorita. Preziosa è la trasparenza del manto verde sul campo blu. Il cancro è un granchio gigante che alla terra e dalle onde marine ha preferito abbracciare le stelle. Il leone, guerriero di natura, quasi esce con orgoglioso salto dalla scena. La Vergine, composta, coperta da lunga veste e dal regale mantello rosso, indica il giglio della sua illibatezza. La bilancia, eretta senza apparente fatica da un elegante inserviente, mentre lo scorpione tenta di tagliare la corda. Infine il Sagittario, metà uomo, metà cavallo, sta per scagliare la freccia con un arco mongolo. Invero, negli edifici non religiosi, i turchi selgiudichi mostravano d'apprezzare la rappresentazione di figure umane. A Konya, un genio alato scolpito nel marmo, con suggestioni indo-cinesi, lo testimonia. Oppure nell'avorio della cassetta custodita nella cattedrale di Pamplona, datata 1005, ovvero 395 dell'Egira, tra gli arabeschi tipici del gusto Ommiade di Cordova, appare un pastore aggredito da 2 leoni. La scuola di Baghdad, antecedente all'invasione mongola, in preziose e vivaci miniature, pacifiche rappresentazioni, mandrie di cammelli, condotte con fine umorismo da una piccola ma determinata donna. Questo Magamat è datato al 1237 ed è opera di Yahya ibn Mahmud Bassiti. Bezzad è l'autore di questa miniatura, certamente il massimo esponente della scuola di Herat. È stato ispirato dall'opera di Giovanni Bellini, il veneziano che nel XV secolo fu ospite ad Istanbul. Brillante esempio della scuola di Herat, fondata dal principe Baysonur, è la battaglia di Orse e Bahram. Nel 1500 il grande regno islamico ottomano aveva sede in quel che fu Costantinopoli. Una breve frase scritta su carta pesante, oggi al British Museum di Londra: Solimano, figlio di Selim Khan, sempre vittorioso, celebra la potenza politica del sultano, nonché quella della carta. L'emblema, la turra, agevolmente trasportabile,
dimostrava più di un medagliere l'autorità di chi la possedeva. Ne furono prodotte più di 150.000 copie, destinate ad ambasciatori, ufficiali, burocrati. Se l'uso era prosaico, l'opera calligrafica è di rara eleganza. Il blu cobalto, ravvivato dalla foglia d'oro, forma immaginifici tralicci, ponti sospesi nell'etere brulicante di cerchi concentrici. La calligrafia diventa figura astratta che assorbe la realtà, anticipando di 4 secoli l'astrattismo russo, mai peraltro capace di pari equilibrio virtuoso. Era da processione lo stendardo in ottone forato iraniano, un alam che per quanto traforato poteva pesare oltre 100 kg. Quello che vediamo è del 1700. È noto che l'Iran è sciita. Meno noto è che a Isfahan vi è una cattedrale costruita nel 1700 in cui le forme islamiche si associano in splendore con l'iconografia cristiana, con pitture murali della Bibbia. Cordoba, Palermo, Istanbul, Isfahan, luoghi di pace per uomini rispettosi di Dio misericordioso. Osserviamo l'interno della moschea di Hassan II in Marocco, che simbolizza il verso del Corano, il trono di Dio è sull'acqua, e confrontiamolo con la chiesa di Trani in Puglia. Le assonanze non sono casuali. Il mondo cristiano ha avuto le sue battaglie sul ruolo religioso dell'immagine. Dapprima la Chiesa ortodossa, che nell'icona stabilì l'unica figura del vero Cristo. Poi i riformati luterani e calvinisti, che all'immagine contrapponevano la forza della parola, in ciò favoriti dalla tecnica che grazie a Gutenberg consentì la diffusione della Bibbia a costi accessibili. I cattolici romani sono i custodi di culture antiche che nella figura cercavano di fissare la memoria del loro passaggio terreno. Nulla di ciò ha a che vedere con la fede, sentimento che trascende i sensi della vista. Abbiamo trascurato un elemento, forse decisivo, nella ricerca del cordone ombelicale che lega l'umanità: la musica. Sura, secondo, 31. Ed egli insegnò ad Adamo i nomi di tutte le cose, ossia parlò con voce creatrice. La teoria fisica delle stringhe, la più evoluta, ipotizza che il creato sia frutto di vibrazioni. Bibbia, Genesi, primo, terzo. Dio disse: sia la luce, e luce fu. Ancora, sempre la voce, il canto, la vibrazione dell'universo. Quando le parole confondono, gli uomini dovrebbero tacere ed ascoltare la musica che ci giunge dalle stelle, a Dio piacendo.